Fernando Sosa e Sharon Ivanova La mia vita è la competizione Tropicana! Sharon, amo ballare e questo tu lo sai Ma le false apparenze di questo mondo mi fanno veramente schifo Ricordati che questa sera abbiamo la battaglia contro i mescla latina Ce l'ho io un'idea Tu ci dai un po' di tecnica, noi ti diamo un po' di strada Ma se porto un po' di miei ballerini? Certo, i tuoi amici sono i nostri amici Pensa più con questo Chiudi gli occhi, lasciati andare Peccato che del vostro stile da strada alla Latin World Competition non ce ne facciamo proprio niente Ma che stai dicendo Sharon? Che cazzo ti credi di essere? Io pensavo che tu fossi diverso da tutti gli imbecilli del tuo mondo È finita Chi sarà il miglior gruppo di salsa al mondo? Po Regno Finché non finisce l'ultimo secondo dell'ultima canzone non hai vinto né perso nulla